Dolores Restaurant. Dolores Restaurant. Oggi parleremo di coincidenze, ma non di coincidenze normali. No, ragazzi, ormai si sa che nel mio canale si portano solo cose strane. Infatti oggi parleremo di quelle coincidenze che capitano praticamente una volta nella vita. E quello che vi ho appena mostrato potrebbe essere un esempio. Dolores Restaurant. Mi potete spiegare come cavolo è possibile che proprio le luci spente formino la parola Dolores? O più che altro il nome in questo caso, mentre le luci accese formano la parola restaurant. Coincidenze? Io non credo. Guardate quest'altro signore. A quanto pare è andato a fare la maratona, ma la cosa più bella è che il numero che gli hanno dato è lo stesso di quello sulla maglietta. Quante probabilità per fare questa cosa? Secondo me gliel'hanno dato apposta, perché hanno visto il numero e gli hanno detto: ok, a te ti do questo. E se vi dicessi che non è finita qui? Indovinate un po' in quanto tempo è riuscito a finire questa maratona. 3 ore, 36 minuti e 07 secondi. Cosa? Mi stai prendendo in giro? Dai, non può essere vera questa cosa. Secondo me l'ha fatto per forza apposta. Ti ho detto, dai, tanto ormai ho il numero sulla maglietta, ho il numero addosso. Facciamo 3 ore e 36 minuti a questo punto, no? Ma secondo me anche dietro a questo c'è qualcosa. Pensate, ha fatto 3 numeri uguali. Cos'altro è legato al numero 3? Esatto, il triangolo. Ed indovinate cosa è legato ai triangoli? Proprio loro. Un altro esempio di coincidenza incredibile è questo. Un cane ha fatto nascere 3 cuccioli, ma la cosa più bella è che sono letteralmente numerati. Infatti, da come potete vedere, uno ha una macchia, un altro ne ha 2 e il terzo ne ha 3. Beh, cosa vi posso dire? Almeno in questo modo il proprietario non riuscirà mai a confondersi, no? Però aspettate un attimo. I cuccioli sono 3. No, ok, basta con questa cosa, ragazzi, sul serio sto esagerando. Adesso invece vi vorrei mostrare questo piede. Da come potete vedere, su questo piede abbiamo tatuato una libellula. E cosa interessante, sullo stesso piede si è andato ad appoggiare una libellula. Cioè, se guardate attentamente, stanno letteralmente formando un'immagine a specchio. È fantastico da vedere. Ma poi io non capisco perché la libellula non vola via, è rimasta così. Io non per dire niente, ma se una libellula mi si appoggiasse addosso inizierei a rotolare probabilmente, perché, cioè, gli insetti più grossi di una mosca, diciamo che non me li voglio avere addosso. Se a voi piacciono, buon per voi. Io sinceramente evito. Qui invece abbiamo probabilmente una delle foto più difficili da scattare. Infatti qualcuno è riuscito a fare una foto d'un fulmine. E dite, già questa è una circostanza assurda. Sì, ma se vi dicessi che in questa foto c'è una circostanza all'interno di un'altra circostanza, cioè dovreste sapere che ci vuole un tempismo perfetto per fare una foto a un fulmine, no? Guardate in basso a sinistra cosa c'è. Esatto, una barca chiamata Perfect Timing. Ironia, portami via. Cosa vi posso dire? Immagino la persona che si è resa conto di questa cosa. La sua reazione sarà stata probabilmente una cosa del genere. Ah. Oh, che figata questo! Ragazzi, ve lo giuro, vorrei tantissimo che mi capitasse una cosa del genere. Non so, sembra essere una sottospecie di catalogo con tutte le farfalle. Vabbè, in pratica tante immagini di farfalle. Ma ditemi quanta era la probabilità di ritrovarsi una farfalla che si va a appoggiare proprio sull'immagine disegnata di essa. Vabbè che in questo caso penso che in realtà la farfalla aveva in mente altri piani. Ovvero tipo pensava: ehi, ho visto una farfalla uguale a me, accoppiamoci. Però mi dispiace, ma sei stata trollata male, perché era soltanto un'immagine. Odio quando mi succede. Ragazzi, ve lo giuro, sembra essere photoshoppata questa cosa. Dei fenicotteri che formano un fenicottero. Vabbè che più che un fenicottero potrebbe essere un qualsiasi uccello, però dai, diciamo che è un fenicottero. E poi vabbè che abbiamo la signora Bina che ci vede un gatto qua. Lasciamo stare. Anche se... aspettate un attimo. Effettivamente se avviciniamo un attimo... Adesso invece vi presento William West e... William West. A quanto pare questi due non sono dei familiari, ma si sono ritrovati nella stessa prigione. E la cosa più bella e ironica, direi, è che sono nati nello stesso anno. Ed a quanto pare questa cosa ha portato tantissima confusione nella prigione, perché non riuscivano a capire chi era chi. Ed è anche per colpa loro che ai tempi d'oggi si usano le impronte digitali. Complimenti signori, avete fatto un casino. Ma poi capite il significato della parola separati alla nascita? Nati nello stesso anno? Stesso aspetto? Qua abbiamo 2 proiettili della battaglia di Gallipoli. 2 proiettili che si sono scontrati in aria. So che ci sono dei proiettili che superano la velocità del suono, quindi fatemi capire, per scontrarsi l'uno con l'altro dovevano beccare un momento veramente perfetto. E questa cosa è successa. Questo probabilmente non è neanche 1 su 1.000.000. Sarà 1 su 1.000.000.000 o qualcosa del genere di probabilità. Ma poi se ci pensate su, potrebbe essere che sono state salvate 2 vite grazie a questa coincidenza. Veramente, certe volte il destino è incredibile. Non ho nient'altro da dire. Fox News, 7 morti al Florida Night Club. Monster, abbiamo trovato 7 nuovi lavori per te.
Dai, dopo tutto è stata inviata alle 2:06 la notifica dei 7 nuovi lavori, mentre Fox News alle 2:33. Quindi in un certo senso diciamo che non avevano niente a che fare con questa cosa. Spero. Oh, la goduria! Mamma mia, quanto è bella questa foto! La linea bianca dei peli dei cani che si allinea perfettamente con l'acqua, o più che altro con la schiuma dell'acqua. Che figata! Oh mio Dio! Vabbè che in questo caso non credo che si tratti proprio tantissimo di una coincidenza, perché cioè, si può andare a riprodurre in qualsiasi momento questa foto. Ma nonostante tutto è bellissima da vedere. Questo invece è un altro di quei esempi nei quali Facebook è Facebook e fa cose da Facebook, in poche parole. Cioè sappiamo già che Facebook è paxerello e fa cose da paxerelli. E questo è un altro esempio di cose paxerelle che fa Facebook, ovvero prendere due sconosciuti con foto nello stesso posto, unirli e renderli praticamente una sola immagine. Già che ci siamo, come bonus ti invia anche i loro dati personali, no? Wow. A qualcuno è caduto un piatto e si è spaccato perfettamente a metà. Non so se lo sapete, ma ci sono certe culture nelle quali spaccare un piatto porta fortuna. Ecco, pensate a questo tizio. Quanto culo avrà nella vita? Questo ragazzo stava andando in bici, ma in un attimo la situazione è degenerata, e direi anche di brutto. Cioè, guardate la sua faccia. La sua espressione è tipo, oh no, questa cosa non era calcolata. Vi dico solo che non voglio sapere cosa è successo 5 secondi dopo, perché probabilmente sarà finito in ospedale. Vedete, questo è perché dovreste fare sempre attenzione a quel che usate. Magari un giorno proverà a uccidervi e neanche ve ne accorgerete. E soprattutto con i freni, ragazzi, perché a me è successo una volta che tipo vado in giro con la bici normalmente, di colpo vado in discesa, ho un incrocio davanti, premo sul freno, ma questo non frena. Ma la cosa più bella è che in quel momento stava passando una macchina. Vi dico solo che in quel momento ho perso le suole delle scarpe. E qui non sto capendo cosa diamine sta succedendo, ragazzi. Si è buggato il Matrix. Avete presente quando nei giochi vi ritrovate un mostro sopra l'altro? Ecco, a meno che questi due non stiano facendo la posizione del gabbiano. Gabbi birichino. E poi mi ritrovo davanti a queste immagini. E ditemi, a cosa devo pensare in questo caso? Veramente? Voglio capire le circostanze di questa cosa. Se non sbaglio, già nell'ultimo video vi ho mostrato una cosa del genere, ovvero di una lattina di cose dietetiche che si gonfiano in modo strano. Ecco perché non dovreste prendere cose dietetiche, perché sono tipo stragasate, non so per quale motivo. Ma a quanto pare è esplosa, ma non troppo. Non capisco cosa è andata a formare una spirale. Secondo me tipo uscendo piano piano è andata a formarsi questa cosa, perché tanto era già congelata, o non so bene cosa sia successo. Però è strano da vedere, ma è anche figo. Devo dire che questa persona è stata molto fortunata, perché quella Pepsi poteva esplodere, invece ha deciso di fare opere d'arte a caso. Va bene. E se fossi io al posto suo la andrei a vendere, perché secondo me conviene. Tipo magari te lo prendono come un'opera, diciamo, moderna, non lo so. E per finire vi mostro questa immagine che secondo me è pura arte. Questa persona ha superato il limite di velocità, ma nello stesso momento è passato un uccello e quindi è andato a coprirgli la targa, e ciò significa niente multa. Comunque anche per oggi abbiamo finito. Spero che queste immagini vi siano piaciute, e come sempre, se questo video vi è piaciuto date una zampata sul mi piace, lasciate un commento, iscrivetevi al canale e noi ci vediamo nel prossimo video. Ciao!